Ah oh Ecco, vedi coca, è destino Chi è, chi è? E fa più nulla E' l'amico dell'ex tua Ma perché devi fare queste cose capo, non ho capito Ma dobbiamo stare in questo discord capo Sì, aggiungi la situazione Ok, adesso manca solo Billy Bella Allora, dato che io sono nervoso Perché sei nervoso? Ah beh, ho capito perché sei nervoso No, no, sono nervoso e basta Adesso vai a scrivere a Billy Bella Ma io sì, non la conosco Billy Bella Non c'ho la confidenza per dirle Oh, muoviti stronza E' una cosa che dovresti fare tu capo Che c'è un po' più di influenza Ok, allora da 30 secondi arrivo Io Zazzo, te posso di sincero? Io ti chiedo scusa Se potrebbe fare una mossa qui Cioè? Staccare modem Brudero, sai quante volte l'ho fatto per evitare le sbrove corse? A una certa iniziavo a laggare un pochettino Brudero E poi Brudero E la fida, eh In tutto questo comunque so tipo da un quarto d'ora Che sto aspettando di iniziare a content warning Che problema c'è, capo? No sì, sì, no, ma è tutto nel chill, no? Sì, stiamo chillando Ma sì, è tutto nel chill Mi piace che il K riesce a fare i pov delle persone che svengono Capito? Dopo che le appicchiate Ma cosa sta facendo? Ciao, Billy Bella Ma dove è andato adesso? Ma non lo so, brother Io ancora perché accetto di fare le cose col K? Ma no, d'amor Io spero che questo Cristiano Un giorno stiri Cioè non si può mangiare queste cose Io sto in mezzo in aft Una persona che sta facendo vedere Io sono inalberato in questo momento Eccomi, eccomi, boys Eccolo, eccolo Abbiamo finito Buonasera, chef Che cosa ci offre questa sera? Che abbiamo visto che c'è un menù molto particolare speziato Stasera c'ho del pollo marinato Eh sì, da quanti giorni è lì, capo? Tre giorni È un secondo, un secondo, un secondo Billy, perdonami Che cosa ti ha portato ad accettare? No, ma infatti non lo so No, perché io mi sto facendo la domanda in questo momento Vorrei capire che cosa ti ha portato a te Ad accettare Ti fa pena Allora, io adesso però sto veramente tiltando Io gli devo scrivere al K E se non la smetti di provarci con le napoletane Io ti giuro Ma che problemi ha Del fantastico content warning con Zazzone Mollu e lei Lei, lei che c'è sempre Billy Bella Tanto criticata ma è sempre lì Allora Casumi, ascolta Guarda cosa faccio io Mandami un messaggio qui Io non sono un molestatore Sono sincero Io sono un ragazzo Serio Ragazzi non lo so Cioè io appena Voi dovete considerare sta cosa Io ho appena sentito il K Dire Adesso stiamo andando a farci Kappo Scusa ma io ho prenotato Tre stelle miscelenne in ristorante E uno me Me vuole da buca Tu devi smettere Di andare dietro alle napoletane Perché è un vizio Anche l'altro giorno L'altro giorno Porco2 Stavi su TikTok A vedere quella lì Con i piri di fuori Cristo Dio Con l'amica napoletana vicino Ma non è vero Non è vero L'unica volta Che ci ho provato Con la napoletana Era veramente bella Aveva delle foto bellissime A un certo punto Mi mandò una foto Aveva i capelli corti Però era comunque bella Perché non me l'ho sconosciuta Ho continuato la conversazione Con questa ragazza napoletana E a un certo punto Mi ha detto Io non sono binaria E quindi gli ho detto Che significa Che dei giorni mi sveglio uomo E dei giorni mi sveglio donna Ok ma cosa significa Ti darebbe fastidio Se mi mettessi una cintura Per fare determinate cose con te O se d'estate Avessi i peli più lunghi dei tuoi La conversazione è finita lì Questo è stato il mio unico approccio Con la napoletana Ma arrivo eh Arrivo arrivo Sei mutato un'altra volta No E ascolta una cosa Invece quando vogliamo Fa un just dance Ragazzone mi sa che è il give up No fai benissimo Guarda io sto laggando in questo momento E si sta scaricando La mia connessione Va bene Ciao Zezo Ciao mollo Ciao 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 Buona giornata Zezo A me dispiace Cioè te dico sincero A me dispiace Te do un bacione Io ragazzi no Non ce la faccio Sono qua dalle 7 A Drembo Ad aspettare sto stronzo Ci becchiamo Ci becchiamo stasera Sono tiltatissimo Io ce ho fame Un bacione Amore mio Ma sono capiselli No mi sta chiamando No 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 capo No Bro io non ti ho su stima Oh i do Eh Sto dentro Dove E mezz'ora Cristo Dio Che deve organizzare sta cena Sei pure fidanzato Uomo di merda Sto qua dentro Io ti odio Io ti giuro Ti vedo Ti tiro una testata E neanche Ti ammazzo Non ti ho su steam Ci devi stà Quando cazzo parliamo Hai ragione Mi tocca erati completamente ragione A 360 gradi sto giro No no scuse Tutto per le fiche capo Manco fosse minorenne Poi Quanti c'ha 20 anni E fa E pasta frolla E carne frolla Ok Fabio C'hai ragione Se mi dicevi Nel 17enne Moldava col culo di marmo Ti dicevo sì Hai ragione Poi Però ti darò una seconda possibilità Perché apprezzo le persone Che capiscono gli errori Grazie Ho capito le parole Ti sto guardando in webcam Ti vedo abbastanza provato dalla cosa E sono Un po' provato Sono un po' provato Bisogna risentire Zazzone No ancora dentro Zazzone Però Billy ha pisciato Ve lo dico Potrei provare a risentire Billy Io ti dico provaci Però secondo me Allora gli provo a inviare Un vocale Te lo dico Esatto Perché secondo me Se gli mandi un vocale In questo momento Te bando a fare in culo Ehi Billy Guarda Allora innanzitutto Per una volta Voglio essere serio E porcere le mie scuse Poi La seconda cosa Ti volevo fare una sorpresa Abbiamo una scena Yute e Kasumi Verso Posidipo E lei ha detto Porta un'amica Io ti ho incluso In una scena pagata da me In un ristorante stellato Volevo solo offrirti una cena Per tutte queste giornate In compagnia Che stiamo passando assieme Ma noi non stiamo passando Nessuna cosa insieme Io ti sfrutto solo Per i tuoi numeri Almeno è sincera con te Cioè devi apprezzare Apprezzo il fatto Che tu mi dica queste cose qua Io in te vedo solo Dei numeri C'è rivista Sono poche le parole Che in questo momento Mi vengono in mente Tutte quante Sono parole bannabili Te ne suggerisco io una Allora io te la do E tu provi una Ha detto che te la dai Occhio Giocatela bene Rotta puttana Ok No Non voglio Non voglio dirti questa cosa Da manda a farlo Sta troia Zazzone Il mio amico Ha detto che Devo dirti che sei una bella ragazza Per convincerti a rivenire Noi siamo qui E se tu vuoi darci La tua presenza Io personalmente Sarei veramente felice Di condividere Un quarticello Un venti minuti Quel tempo che hai Su content warning Zazzone Io per una volta Non volevo che Io per una volta Non volevo che qualcuno Facesse una clip Dove poi Riviene caricata Sul tiktok Per farmi passare Un sessista Contro le donne Che entri tu Troppi Zazzone Non mi sembra una cosa giusta Ma che ti frega Di passata sessista Contro le donne Eccetera Sti cazzi È quello che sei È quello che senti Rimani te stesso Fino alla fine No Non ho fatto niente Ma io chiedo scusa Però se tu Se tu non so Cosa stai facendo Ma se tu vieni Un attimo E vieni nella mia chat Guardi la clip Zazzone Capirai perché Le tue sorelle Sono rimaste male Io non ho fatto nulla Questa è diffamazione Zazzone ha detto qualcosa Zazzone ha detto qualcosa Io non c'entro nulla No ragazzi Non c'è nessuna clip Zazzone a casa Ma io non ce la No no Io sto staccando Io sto staccando Io sto staccando Io sto staccando Io ti voglio Mandare un abbraccio Perché c'è Fabio E qua è una situazione Veramente calda No Fabio come mi ha pisciato No no Lui lo vuole fare Lui lo vuole fare Io lo volevo fare 40 minuti fa Manu Tu ti ricordi Che noi dobbiamo Cercare una cosa insieme Sto per iniziare Alla gaga Perché tra poco È il momento In cui il modemio Si riavvia Ma cos'è colpa mia Se mi stanno a chiamare Al telefono E mi non nevo più È colpa mia È il telefono Stai a lavorare Il telefono Sto a lavorare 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 Non mi fanno Prendere la crisi Nei nervi Perché mi stanno Che più vertico Poi mi dottrò Sto a entrare Shift tab Mi stanno a prendere la crisi Nei nervi Non mi fanno Non mi fanno Non ho capito Ma è un culo Questa brutta troia Fradeggio Ragazzi Ragazzi Ascoltate a me Io sto nell'orlo Di avere una crisi Sto nell'orlo E se mi viene una crisi Ne sparo un sette Capazzo Dovente sono troia? No Non sei troia Ok Allora scegli O me O Zazu Ragazzi vi giuro Un cazzo della troia Ok Adesso provami un pezzo dove dico che sei una troia Non mi mette il cazzo in faccia per favore Non lo so ragazzi c'è Veramente Zazu facevo la sponsor per Ride Shadow Legends Mi divertivo di più oggi Ciao ragazzi mi chiama Alessandro Ho 23 anni Vengo da Chiara Valle Mi piacciono le bambine Troppo poi c'è poca C'è poca attenzione poi Non ti ho mai detto che sei una troia Mi preferisco trovare la zingara che mi accoltella porco due Ma anche io ragazzi Ma perché? Scusa no Filma a far cosa di spaventuoso Eh beh sì certo Ma stavi nella faccia tua Fabio Ma le mortacci tu è di quella zocca di tua madre Ma io non c'ho la torce in mano Anche io Eh ragazzi Ma che cos'è questo bidorsolino? Ma c'è Oh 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 Aiuto Aiuto È il frullatore sì È il frullatore È il frullatore aiuto No capo Che è questo casino capo Billy hai registrato il frullatroie? Ah è registrato Bravissima Billy Billy che c'è sia torcia che il corpo che non ha sbagliato Che sta succedendo? Ah Aiuto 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 No ragazzi Mi sono Belli ci aveva la telecamera ha fatto il video adesso lo guardiamo Questa è bruttissime cose Billy da parte tua Andiamo a dormire Si va a letto? Si va a letto? A me mi viene la noia A me mi viene la noia Si va a letto? A me mi viene la noia Si va a letto? A me mi viene la noia Si va a letto? A me mi viene la noia Si va a letto? A me mi viene la noia A me mi viene A me mi viene La noia A me mi viene Mi sta venendo Mi sta venendo La noia A me mi viene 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 il A me mi viene la gonorrea A me mi viene l'HIV A me mi viene il Super Pasqualone A me mi viene lo zolfo sul rust domani che dobbiamo fare il wipe A me mi viene Zazzone A me mi viene la noia La noia A me mi viene la noia A me mi viene la noia A me mi viene la noia ragazzi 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 mi avete la noia ragazzi dove siete mi avete laciato assolo Registrate questo scorpio, capo Perché mi hai lasciato da solo, capo Mi stava venendo un po' di noia Sì, vieni qui la macchina, facciamo sesso Minchia, autostima al massimo, eh Sì, ma Fabio, dov'è Billy Sborra? Eh, sarà su, nel cielo blu Billy! Però non c'è qui, cercavo il modo per poter Che cazzo era? A me mi viene Con la malinconia Oh cazzo! Oddio! La telecamera adesso ce l'ho io A me mi viene, a me mi viene La noia, a me mi viene A me mi viene, la noia Capo, vieni su Discord Sono crashato i zazzoni in Billy, capo Perché avete elencato troppe volte la noia Ma non è vero A me mi viene, la noia Non ha senso A me mi viene, a me mi viene, la noia No, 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 ragazzi Ragazzi, io... Il link era carichi elevati sul server Aspettatevi il problema di rete È sempre così perché C'è tanta gente che ci gioca Perché il gioco è letteralmente esploso Quindi è normale che ci sia un carico elevato Però vabbè Visto che ci è venuto un po' di noia Io ragazzi vi ringrazio per la compagnia È stato un grandissimo piacere Capo, mi raccomando Prossima volta chiamami di nuovo No, sto scherzando No, sto scherzando A parte gli scherzi Quando vuoi Prossima volta se ti succede una cosa del genere Dove chiami napoletane Piuttosto che vieni a giocare con me Io mi incazzo tantissimo Ho sbagliato Ho fatto che sto scuoso Però ti voglio bene Ti darei un bacio in bocca in questo momento Che lo farei Bacio in bocca a mio fratello Perché lo amo davvero Perché lo amo davvero Un bacione Ciao ragazzi Ciao ragazzi Buona continuazione Ciao ragazzi Ciao ciao Billy Billy Aspetta un secondo